In questo quarto capitolo la storia inizia con ricordo di Max Payne del suo passato in un bar nel New Jersey. Per farla breve incontro a Tony DeMarco, figlio di Anthony DeMarco, boss mafioso della città. Tra insulti vari, Tony intima con la pistola a Max di non farlo spiutoso con lui, ma a salvare capa e cavoli subentra scaltamente Raul Passos, che riesce puntando la pistola alla testa di Tony a far scappare la gang. Raul è lì per reclutare Max Payne per un nuovo lavoro come guardia del corpo. I due erano compagni di Accademia di Pulizia nel passato. Tra bevute racconti ritornano più incavolati ed armati di prima Tony ed i suoi tirapiedi. Anche qui vari parapiglia con coinvolgimento anche di una donna che, insultando di essere tra virgolette senza palle Tony, si becca uno schiaffone in faccia, al che Max, vista la scena, prende la sua pistola e spara in pieno petto a Tony. Da qui inizieranno appunto tutte le nostre sparatorie. La storia appunto poi più avanti continuerà con Anthony DeMarco, che è venuto a sapere della morte del figlio, imbufalito più che mai, manderà i suoi scagnozzi a fare le chiappe a Max. Ed ora via il gameplay. Ed eccoci arrivati al quarto capitolo di Max. Siamo tornati, questi sono ricordi passati di Max nel New Jersey, quando era ancora poliziotto prima di... e prende Max. E schiatta, tiè, sui calli. Sempre il nostro Socrates sta a darci una mano. Uh, pezzo di bastardo. Niente, abbiamo ucciso il... il pubasso mafioso. E adesso sicuramente dobbiamo scappare, che ci rincorreranno tutti. Macchie di sugo. Solite macchie di sugo. Prendiamo due pistoline. Oh! Mannaccia la vacca. Cerchiamo tutti. Maletta, dai, tocca adesso, sta a guardare. Tu bastardo di soglia adesso. Tutto da solo, tu. Esce. Spacchiamoci. Nostardo. Pagliate le spalle. Madonna mia, saltando via. Quello, oddio, si è accasciato. Sì, sì, là fuori. Blujob? Hmm, pensate. Ho detto passos. Passos! Un po' di gente! Madonna, che cazzo! Oddio, chi è? Oh, piena... Piena bocca! E' una scelta andata. No, no, intanto ci stanno spaccando. E' mafiosi! Ci sono mafiosi! Che cazzo che faccio da mafiosi! Non ce lo devi far fuori. Passardi, passardi! Chiaro! Buon desideri! Che cazzo che sta andando! Che cazzo si coppetta tutto qua! Si coppetta tutto qua, eh! Mentre di qua dietro l'altro ando. Madonna fegato! Anzi, la milza di spaccato, eh! Nemo! Bastardo schietta! Schiette! Schiettos! Uhuh! Bastardo, con sto micro-uzzi! Da per terra! Il verme umano! Aprete, bastarde! Andiamo avanti, Max! Dai, eh! Lo brucio tutto! Pronto, scusi! Uh! Scusi, ora mi sono rovinato la festa! C'era qualcuno? No, mi sa che è morto... Uh, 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 questo? Eh, uno là, uno qua. Ok. Una mira del cazzo! Porca Eva! Eccolo! E' finito il fucile! Butta sto fucile, va! Sì, sì! Sono un ubriaco, una mira di ubriaco! C'è l'ubriaco che hanno più mila di me! Ma posso buttar sto schifo? No, grazie! No, grazie! Ancora! Non scappano! Oh! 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 Hustle! E tu? Che fucker! Asiccio! Adonai che crepare! Oh! Mamma mia Hoboken Dai Max Poi lo muo ragno sul tetto Ecco Agile anche lui quanto un Lui non c'era un tezzotto Date tutto Ecco Spara Mamma mia Crolla tutto Vai Max Mamma mia abbiamo spaccato tutto Eh Il sugo solito A passare di pomodoro Bella Passos Mi serve aiuto Mi hanno ammazzato 66 persone Non te credo Sto maledetto Passos Non so se devo passare Alza testina E ricarica E ricarica sta sciuffega di mitra Vabbè Capino Arroco non so se sei utile quanto una banana Spiaccicata a terra Chi c'è qua Oh Sto maledetto Sto maledetto Ma vaffanculo Salto Inutile Come al solito Olé Quasi inutile eh Servito per disorientare l'avversario Andiamo avanti io lo accappuccio Come on Come on Nelle scene che ho saltato Ci ha invitato appunto a cambiare vita E di andare con lui in Brasile Ma Come al solito Sono stati convolti in una solita guerra di quartiere Dai passo Dobbiamo uccidere altre 67.000 persone Ma che cozza c'è Ma mi dai la c***a Ma fafacuccio No Chi è Ma vai a fare inchiappe Mi hanno arato Dobbiamo ricominciare questo pezzo Scusate Porca di una bacca Di dopo Vedete i cuori di quartiere Sei morto? Grazie Groviera time Ma vai a fafacchiappe Pazos Fa pure le battutine di merda Dammi un lontino Sempre con moderazione Giusto così Max Fagli sentì Fatte sentì Max Boo Bosto È morto Mastos Meno male Ma vai a c***are passo Soprattutto sei inutile Quanto un mattone I mattoni sono più Oh Ma eri schiattato Guarda Guarda che velocità Ma vaffanghiappa La risaltiamo È morto? Sì Sì Cambiamo in volo Dai Ma sì Ma non lo so Ma andò stiamo Ma vuoi una mano? Sì Non ho il culo Grazie Ma che Ma che cravatta c'ha Max? Cravatta di che pardo Tanto è brutto Tutto sto casino Ben figlio La bava Ma che c***a in? Sì